SILENZIO A TUTTI Wendy è il suo addio Peter Mi dispiace, io devo diventare adulta Ma... Questo è tuo È solo un ditale Tipico da femmina Non frapporre indugi, mia bella Dona a Peter Pan Il tuo prezioso ditale Questo ti appartiene, Peter E ti apparterrà per sempre SILENZIO A TUTTI Quello non era certo un ditale, vecchio mio Quello era il suo bacio nascosto Prendetevi forte, ragazzi È una cosa potente Ma... Sei arrossito Che mi si crepi la consecuzione Beeple... No!